e adesso inizia lo sterratuzzo e adesso iniziamo Grazie a tutti. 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 Oh my... Grazie a tutti. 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 Mamma mia. Mamma mia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Spettacoldo sta... Spettacoli. Grazie a tutti. Mamma mia. Mamma mia. Che roba è? Mamma mia. Vetti tornanti. Mamma mia. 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 dai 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 piccola chetti, dai dai bea, dai bea, dai bea, dai bea, dai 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 piccola brava, brava c'è no, vabbè, vedi che stiamo parlando, spettacolo è no, non mi dite che non si può passare dove? tu staresti aggiustando la strada, scusami ah, stai rovinando ah, che sono quasi arrivato ah, stai rovinando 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 Questa cazzo di terra di merda, i treppeggiati ci sgattolino. Questa cazzo di terra di merda, i treppeggiati ci sgattolino. Questa cazzo di terra di merda, i treppeggiati ci sgattoli. Questa cazzo di terra di merda, i treppeggiati ci sgattoli. Questa cazzo di terra di merda, i treppeggiati ci sgattoli. Questa cazzo di terra di merda, i treppeggiati ci sgattoli. Questa cazzo di terra di merda, i treppeggiati ci sgattoli. Grazie a tutti. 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 Calmo questa mano. Eccolo lì il santuario. Lo vedo. Orca troio sto pezzo è una merda proprio. Discesa poi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. La sabbia non mi piace. Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.